Ciao, io sono Lollo, parcollo Manu Mollo Io dico così Azz, si sono imbagliata a fa... Bellissima, buona la prima, proprio Ciao, io sono Lollo, parcollo Manu Mollo Io dico così Ma cos'è? Ma cos'è? Siamo tornati nel 2000, cos'è la Tectonic? Sveglio al mattino, caffè e un bel seghino Io lo sapevo, non dovevo aprire questa canzone, io lo sapevo che ho fatto un grandissimo errore, mamma dove sei? Poi esco sbintirato e vado in centro tutto gasato Ma poi giustamente da uno che balla la Tectonic è ovvio che mi aspetto che parla e scrive tutto attaccato, tutto attaccato Io sono l'espera male, ballare e limonare Ballare e limonare, giuro che è la mia nuova filosofia di vita, lo giuro Quando vedo su una panchina una bella maialina Se qui tocco la mia mazza, mi avvicino alla ragazza E diventa paonazza Cioè, in pratica fammi capire una cosa Tu, e dico tu, Lollo, tu Mi avvicina la ragazza sulla panchina e lei, dico lei, diventa paonazza Non è sicura? E io le dico così Come Lollo, come? Ciao, io sono Lollo, parcollo Manu Mollo Io dico così Io sono Lollo, parcollo Manu Mollo Ora beh, inutile anche commentare gli altri due personaggi che gli stanno vicino Come Max Felicitas e Andrea Di Pre Eh, io sto con Lollo Comunque io sono Lollo E anche se ce lo mollo Ma che è? Che è? Che è? Nemmeno a scuola quando volevo far credere alla professoressa che avessi scritto tantissimo E poi prendevo tre Faccio bagnare tutte le, tutte le pagine del mondo Tutte, tutte, nessuna esclusa Io sono anche un po' bagnato Non so voi ma questa è la mia canzone preferita Io sto con Lollo It's It's